Vai patato! Vai patato! Vai patato! Piano Troppo forte Vai Troppo forte Vai Vai anche verso il ponticello Dove vai? No di là non si va le montagne russe Di là Il ponticello L'altra volta L'altra volta L'altra volta Non si va male Guarda L'altra volta L'altra volta L'altra volta Sì Puoi fare come il saltone Sì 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 Sì